vai eccoci a un'altra partita ragazzi eccoci con la mitina francia davvero di giù trovato subito ma quando si potrà prendere l'italia fra quanti anni infatti ci potrebbe fare render l'italia una scuola decente contro chi è? belgio o nazionale? cioè guarda ti dirò in tutte queste cose per fortuna non si è più beccato la juve eh ma se me era bello in parte il gioco per questo il prossimo anno fifa già dai diritto è preso deve essere sta sto coglione che ha la cosa lì a sporza a parte ci hanno rimesso magari due ciabattà perché cos'è il ciabattone? certe le maglie non è che siano le migliori questo l'ha lasciato puo servire un compagno vai occhio ah è tuo è tuo eh l'avevo messo io nooo grandioso cosa abbiamo fatto oddio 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 cosa abbiamo fatto cosa abbiamo fatto ragazzi cosa abbiamo fatto i passaggi proprio nello stretto in area di rigore è vero è un gioco a calcetto eh si ogni tanto si non lo stretto ci parte il calcetto eh si va bene eh appena finisce l'azione sa già che succede oh ohioioi ma ma io non lo so per te era lì a dormire eh ma era fuori gioco no lo sapeva diceva mi sporca neanche me sapeva sì sì lo sapeva oh invisibilità eccoci occhio è bravo ci siete ora bravissimo madonna se la piglia ma questa la festina giù e è attento eh no è scelto trovi spazzo su perchè io so che cazzo va a finire lì no non l'ha presa per un cazzo grisman lì giuro e lo sapevo e lo sapevo un tribbiamo nello ed eventualmente che va subito che però la presa per una grande storia no con la polizia e continua a picciare benissimo non ha trappato non distrutto il seno intervisibili nostri non è vero non è vero ma rimanendo con le retosite vedai oi ecco chi è brutto che onda De Bruin oi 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 pensando a fare schifo dai cazzo Ale a posto dai scena eh eh sono andati a cena è andata così e l'abbiamo vinta l'abbiamo vinta l'abbiamo vinta si dice basta basta tanto bupper day sempre niente ragazzi e succedono anche queste cose bene infatti ok ciao a tutti ciao ciao